Oh, però se devi far casino, non fare con lo spam di perché lo sentiamo, lo sente anche mia madre che è di là, eh. Brugo. Vai, mettiti in post anche tu. Dai, mettiti in post, che figo. Eh, bam. Bang, bing. Mi indietreggi come un pollo, come sempre. Ah, sei generosa che non voglio abusare di zona con te, mi ha interessato da uno normalmente. Mica, ragazzi, ho dato l'orde del lago qua in due, all'otto qua, raga. E' avanti. Eh, eh. Eh, eh. Ah, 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 ah. Eh, ah, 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 ah. Che sto cercando, sto cercando gli italiani. Ma guarda che tanto a me cerca quelli della mia regione, prima, cioè, quindi parti, cioè. Cioè, basta che quitti, quitti prima il disco di, di perdere, se quando muori quitti. Così ti faccio lo screen Ti ricaccio Cosa non sono io E io ti sembro che mi chiami Italian Nightmare? Scusa Sei un dog No raga c'è ancora due cartine Poi ho finito di fumare Merda Minch il tavacco alla fine Comunque mi fa proprio schifo Dio cane Che schifo Non si risparmia nemmeno un T-Bag Lo senti Il cattivito Mi ricordo anche io quando facevo mischia da solo Ne facevo 100.000 da solo Chi hai trovato? Se questo mi colpisce mentre sono fermo Mi incazzo di oca Terzo round Non si risparmia Oh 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 Dai ci ha trucco l'altro talent ormai tutti Oh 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 Quarto round Io animal è un cifro che non lo trovo più Non che vizio devo sberle a me a vizio mi manca da lì Oh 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 A ritmo di musica proprio La volta che più lo conquero E le prende E le prende Dai di ancora che sono una pippa stronzo